Ora colpite con forza, senza pietà! Colpite i nemici con la vostra giusta furia! Aspettate i miei ordini! Obliti spartani! In marcia! Muovetevi! Obliti scelti! In marcia! Avanti! Obliti di Sparta! Formazione allargata! Obliti di Sparta! In marcia! Muovetevi! Muoversi! Obliti spartani! Obliti di Sparta! Obliti di Sparta! Obliti spartani! In marcia! Obliti di Sparta! Obliti di Sparta! Obliti di Sparta! Avanti! Obliti spartani! Obliti spartani! Formazione allargata! Vibris... ...allargata! In marcia! Obliti di Sparta! In marcia! Spartani! Movedetevi! In marcia! In marcia! In marcia! In marcia! In marcia! Spartani! In marcia! In marcia! Muovetevi! Ok! Obliti di Sparta! In marcia! Ok! Obliti di Sparta! Spartani! In marcia! Obliti di Sparta! Muoversi! Obliti di Sparta! In marcia! Obliti di Sparta! Obliti di Sparta! Avanti! Obliti di Sparta! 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 In marcha! Avanti! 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 Obliti di Sparta! SPARTANI! SPARTANI! OBLITI SPARTANI! OBLITI SPARTANI! 8, 5, 4, 4, 3, 4, 5, 7, 8, 8, 8, 9, 10, 9, 10, 11, 12, 12, 12, 12, 13, 12, 13, 13, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 16, 17, 16, 17, 17, 19, 20, 17, 18, 20, 18, 19, 21, 20, 19, 20, 21. Muoversi! Vai! Ordine segreti, comandante! In marcia! Ordini eseguiti, comandante! Quintana segreti, comandante! Quintana segreti! Quintana segreti, comandante! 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 No! No! Il tuo valente generale è caduto e ciò causerà un grande scoramento nelle sue truppe. Sarebbe stato molto meglio se fosse rimasto in vita. No! Polizia! Polizia! Avatti! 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 Vergogna! Ha voltato le spalle al nemico e sta fuggendo! no Sì! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. All'attacco! All'attacco! Obbliti di Sparta! Ci attaccano! All'attacco! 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 Obbliti spartani! Spartani! All'attacco! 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 ci attacchano obbliti di sparta all'attacco obbliti di sparta attacchano obbliti di sparta Compliti spartani, all'attacco! Compliti corazzati, muovetevi! All'attacco! Attendiamo ordini! Muovetevi! All'attacco! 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 Uccidetemi! Ombriti spartani! All'attacco! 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 Opletti, scerti! Annientateli! Attendiamo ordini! All'attacco! Uvita, avanti! Opletti corazzati! Opletti spantani! All'attacco! All'attacco! Uvita, avanti! Attendiamo ordini! Annientateli! Opletti! Il generale nemico è stato ucciso! E ora i suoi uomini ci temono! È il momento di intensificare l'attacco! Opletti! All'attacco! Unità, in marcia! Uccideteli! Noi! Annientateli! Noi! Sì! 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 Opletti, serti! Opletti, serti! Opletti, serti! Opletti! All'attacco! Annientateli! Unità, in marcia! Unità, in marcia! Spartani! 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 All'attacco! Obbliti corazzati! Accettateli! Obbliti spartani! Guardate! Spartani! Il nostro alleato è stato ucciso! Ora vedremo se i suoi uomini sono in grado di restare saldi nonostante questa calamità! Uccideteli! All'attacco! All'attacco! Spartani! Obbliti spartani! Obbliti spartani! All'attacco! All'attacco! Obbliti corazzati! Obbliti spartani! Annientateli! Unità! In marcia! Obbliti di sparta! Annientateli! Uccideteli! Obbliti spartani! Annientateli! Obbliti spartani! Obbliti spartani! Uccideteli! Obbliti spartani! All'attacco! Obbliti spartani! Obbliti spartani! Obbliti spartani! Unità! Avanzati! Unità! In marcia! In marcia! Unità! Avanzati! Unità! Avanzati! Unità! Avanzati! All'attacco! Unità! Avanzati! Unità! Avanzati! Unità! Avanzati! Unità! Avanzati! Unità! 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 Grazie a tutti